Vai Nico! Vai che non senti niente, vai! Ragazze toglietevi! Fatto un minuto. Uè, la maglia rossa! A chi è? Mi sento! A chi è? Bravo! Vai! Quanto farò un gran aplauso! Vai Pietro una foto dendo... Vai Pietro! Vai! Tiro per la mano! Vai! E' bellino! Di fratelli, non andrà là. E' bellino! E' bellino! E' bellino! E' pulerto Faria, va? Ah, è Luciano! Vai che non c'è nessuno! Vai Luciano! Vai Luciano! Il